Oh mamma, non te fai 10-2 alla curva Oh mamma, non te fai Trazione! Poi Fetti! Guarda! Guarda ce la prima! Sì, ma hai visto la roba? Begiani! C'è un'esporta a mia? Bola a spila, Quiri! Come si, ne hai visto la pace! Mamma mamma! Questo è il parafora l'allenatore. Vai, vai! Vai! Vai, vai! Vai, vai! Lì non serve! Qua! Quiri! Quiri sorridi qua! Mamma, un mio allenatore! Mamma, non toccare la Cilino! Non è da lì! Via, via! Via, via! Chi temi Cilino? Già con gol, ha fatto! Vai, che sbaglia! Eh, vaca, ma ora, ma Pietro Poli! No, Pietro Poli! Eh, per il greco, qualche gol! Sì! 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 Nando! Nando! Tu parla in italiano, se ti parla! No, Cilino no! No, no, no! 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 Chi ci temESTUR! No! Pablo! Pablo, Pablo! Vardelo, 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 varda, varda! Vi scogliate tutti i treordi! Vardelo, varde, vrendelelo! Cucimino stavolta l'è in là Infatti mi dice ma può portarla in comune Piano, piano No, no, no No, no No, no, no Tu vai tirare il gol Sì Ma poi la tirà via Ehi, la tirà via La tirà via Piceve, eh, piceve, piceve Sì Sì Piceve che vado con il petto No, lei mi ha messo a me Ma fai Sa vai la tirà? La pica del plato Quiri, te vedo un pò storto Strucce la striscia Sì. Vete. E qui le toco a lui? Guarda! Ehi, fallo! Guarda! Guarda! Vieni! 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 Un botto di te mano! Questa era una roba girata! Che cazzo, ma lo hai voluto lì? Ma era girata! C'è un'involontaria cosa che si fiume là, scusa. No, Santo Dio. Ecco, Bacca Dio. C'è l'anno? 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 C'è l'anno?